Bella a tutti ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video. Spezia calciomercato, Batman napoletano. Come state? Spero tutto bene. Questo video, vi anticipo questo video che dovrebbe uscire dopo verso le 7, dopo che si carica um, il secondo episodio della serie, diciamo, come posso dire, non mi viene il nome, quando è venuto non mi viene il nome, della carriera, ecco, non mi viene il nome, della carriera col Napoli, che l'ho pubblicata alle 6, però si sta ancora caricando e da, mo che sono le 6 e mezza, 7:39, sono circa 39 minuti che ehm, non, cioè si sta ancora caricando, però vabbè, penso che continuerà a caricarsi fino alle 7, quindi dopo che avrò pubblicato questo video. Però vabbè, qui parleremo dell'Arsenal, della storia dell'Arsenal, come vi ho anticipato nel video di 3-4 ore fa, del pomeriggio, che uscirà solo un video riguardante alle storie dei club. Penso di farmi tutte le storie dei club di Premier League e poi passiamo alte. Poi il Napoli già l'ho fatto e quindi col Napoli già sto, tra virgolette, sicuro, no? Poi magari mi faccio Premier League e la Liga, la Bundesliga. Però vabbè, passiamo col video. Allora, l'inno dell'Arsenal si chiama Tail Angel. La città di provenienza dell'Arsenal è Londra, la capitale dell'Inghilterra, del Regno Unito. Molte squadre provengono da Londra, molte squadre inglesi provengono da Londra, come appunto Arsenal, Tottenham e molte altre. Poi a Londra, una piccola curiosità, si giocano i playoff del passaggio tra Nation League, cioè la Serie D, la Serie D o Serie A, Serie D o... Un attimo, se non mi viene in mente l'altra serie, vabbè, la Nations League, l'ultima serie inglese. Nations League, League 2, League One e Football Championship. Queste sono, diciamo, le cose che si giocano a Londra dei playoff. Però vabbè. L'Arsenal appunto gioca in Inghilterra, il campionato dove milita l'Arsenal nella Premier League. L'anno di fondazione dell'Arsenal è il 1886. 86. I proprietari dell'Arsenal sono i fratelli, cioè no, no, quelli sono i presidenti, invece il proprietario dell'Arsenal, cioè i proprietari perché sono due aziende, sono Kronk Sport e Entertainment. Scusate per la pronuncia, però vabbè. I presidenti sono i fratelli Kronk, cioè Son Kronk e Josh Kronk. Poi l'allenatore è Michael Arteta, che secondo me esprime un calcio bellissimo, molto molto bello, devo dire. Mi piace molto. Io ho visto a Napoli, però cioè, capite che i costi sono quelli che sono. Cioè, però, vabbè. Prima di passare a Palmeiras, passiamo, diciamo, alla storia. Parliamo un po' della storia. Cioè, Arsenal, tra virgolette, nasce da una famiglia che decide vogliamo giocare o fare delle partite di calcio a 11, cioè prima calcio a 9, quindi calciotto, contro altre 9 persone,
altre 9 persone e poi passarono al calcio a 11 e poi nel 1886 nasce proprio l'Arsenal completo, ehm, proprio la squadra Arsenal, i presidenti dell'Arsenal e roba varia. Allora, passiamo al Palmeiras. Allora, ha vinto circa 13 scudetti nella sua storia. Le coppe d'Inghilterra che ha vinto l'Arsenal sono circa 14, 13-14. Le coppe di Lega inglese sono due. Poi abbiamo le Community Shield che ne ha vinte 17 di coppe Community Shield. Poi passiamo ai trofei internazionali che ne ha vinti solo due, cioè la Coppa delle Coppe e una Coppa delle Coppe e una Coppa delle Fiere. Intanto voglio una piccola notizia a livello politico, cioè che Roberto Fico è il nuovo presidente della regione Campania. Però vabbè, bene ragazzi, grazie a tutti per la visione, ci vediamo in un prossimo video. Mi raccomando, lasciate un bel like e iscrivetevi al canale. Ciao!